Il modo tuo d'amare è lasciare che io t'amo, il sì con cui ti abbandoni e il silenzio. I tuoi baci sono offrirmi le labbra perché io le bacio. Mai parole e abbracci mi diranno che esistevi e mi hai amato, mai. Me lo dicono fogli bianchi, mappe, telefoni, presagi, tu no. E sto abbracciato a te senza chiederti nulla, per timore che non sia vero che tu vivi e mi amo e sto abbracciato a te senza guardare e senza toccarti. Non debba mai scoprire con domande, con carezze quella solitudine immezza d'amarti solo io. Grazie. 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 Grazie.